Ciao a tutti ragazzi e benvenuti in questo nuovo video qui a Maddie Rider. E oggi faccio questa piccola intro perché appunto sono appena uscito da scuola e volevo fare un po' questo video qua che era una sorta di vlog e insomma sostanzialmente in questo video volevo fare appunto questa piccola introduzione perché oggi appunto andrò al Longarone Motor Show, che appunto è un motor show dove ci sono macchine d'epoca nuove, poi ci sono moto, api, c'è di tutto insomma, tutto modificato, originale, c'è di tutto, c'è anche tanta polizia e tutto il resto, quindi anche per esempio le macchine della polizia d'epoca o quant'altro. Probabilmente molto prima dell'uscita di questo video, perché oggi è sabato 8 e voi probabilmente vedete il video lunedì o martedì, dipende da quando riesco a editare e farvi vedere un po' tutto. E niente, quindi spero che il video vi piaccia, iscrivetevi al mio canale e bella! Guarda lì. Ok, fatto. Senti che gomme da portare. No, ma io voglio chiedere se ti Che porto. sporo sto odore. Io voglio chiedere se ti porto.
scaldando, soprattutto scaldano i motori, ma Longarone, facciamoci sentire, scaldiamoci anche noi, buttiamo fuori la nostra energia, la benzina! Ah sì, è vero! Dovete sapere, come vi dicevo oggi, che la benzina per fare andare le moto è dentro i serbatoi. Ma il gasaggio, l'energia dovete darla voi, quindi più urlate, più applaudite e più i rider esagerano, quindi siete parte del risultato finale. Dato Andrea Boff prova la quinta marcia del suo 2,5, passa a 140 all'ora, qua quasi mi investe. Sarà meglio se non stavo là sul No, voglio farlo anch'io! Ok, pollici in alto, moto calde, rider pronti, concentrati dalla volta che si inizia, secondo spettacolo da boot, il team più famigerato del mondo o anche famoso, quindi si va a primi salti di prova, si controlla il vento, si capisce la sensazione aerea e subito Matteo Botteon fa gli onori di casa calibrando il suo landing, parte così. Andrea Boff e la sua Yamaha, che lui fa subito capire che il setup funziona, il vento non è così. James Trincucci, anche lui primo salto per capire e testare, seguita la ruota ancora Matteo Botteon ok, allora dopo il consulto con il proprio Andrea Boff, anche lui chiede il vostro applauso. Longarone, facciamoci sentire fuori la voce! James va di style. Oh, Captain Morgan, Matteo Botteon decide di dare un tecco di style mosse. Bravo Cordova! E Andrea dice basta, adesso sarò il più giovane, sarò la più ma vi faccio vedere io che non sono la bene. James Trincucci, la sua KTM Swiss Indy, ancora KTM 2,5, Matteo Botteon, Hard Attack, Indian Look Back. Iniziamo insomma a scaldare e a scaldarci, così mi piace. Il clicker, Andrea Boff, uno dei clicker basic del freestyle motocross, il clicker che ha dato così luogo a questa disciplina. E ancora Cordova, James Trincucci, seguita a ruota Matteo Botteon, Down Grab, Hard Attack, Look Back. Matteo già inizia a farci vedere livello, quindi sulle mani per i nostri riders! Wow! Stripper! Un po' di adrenalina e quindi partono. Hard Attack Indy Look Back, Hard Attack Indy Look Back, stesso trick in sequenza per Andrea Boff, Matteo Botteon, nostra presenza, controlla dall'alto i suoi 4 trick preferiti. Grande! Quindi un grande applauso per Andrea e andiamo a conoscere il leader della giornata, sicuramente a cappeggiare questa banda di squilibrati che un po' di anni fa mi sono inventato, però è così, questa è la vita. Fuori la voce per Matteo Botteon! Ok, allora
4 salti anche per Matteo per dimostrare la sua capacità tecnica e sicuramente la sua supremazia davanti ai pischelli più giovani. Tsunami! Subito di prepotenza, Matteo vuole di sicuro sfigurare e vuole dimostrare che lui è superiore. Gira stretto attorno a Simon, è già in rampa. Holy grab! Trick mostruoso, trick di grande livello, tecnico e pericolosità, ha lasciato quasi la moto per tutto l'arco aereo. Grandissima esecuzione di Matteo. Terzo salto per Matteo Botteon. Backflip, no hand! Non risparmia cartucce, sale di livello, sale come non mai. Tutti e tre sicuramente però dovete applaudire di più per chi vi è piaciuto di più, ok? Quindi il primo rider che abbiamo visto in gara, livrea rossa, moto nera, KTM 2,5, il toscano maledetto, James Tricucci! Non male, toscani maledetti, mi portassero una fiorettina ogni tanto, vabbè. Secondo rider che abbiamo visto in run, primo show per lui, da poco entrato in debut, ha dimostrato grande valore tecnico, sicuramente vi è piaciuto, è del Lunese, talent eye per la precisione, se vi è piaciuto fuori la voce per Andrea Pappa! Non male, bravo Andrea, sei piaciuto, sei piaciuto. Adesso vediamo quello sbruffone da Ponte nelle Alpi, sicuramente ha dimostrato di essere superiore agli altri, ma ovviamente gira da più in moto, però è veramente forte, gira in tutta Europa e il mondo con debut, siamo appena tornati anche dall'Uruguay per un evento che abbiamo avuto lì con grande successo. Se vi è piaciuto di più e credo che il livello tecnico sia stato veramente superiore rispetto agli altri, fuori la voce per Matteo Botteon! Bene, decretiamo vincitore, parere positivo del pubblico, la giuria è stata del pubblico. Matteo Botteon, primo classificato, Andrea Bach, secondo classificato e terzo James Tricucci. Wow!